È stata battezzata Locanda di Maria ed è una struttura per persone senza fissa dimora ubicata ad Agrigento nella traversa Ortolani. La Locanda di Maria è frutto del Giubileo della Misericordia. Il locale è stato messo a disposizione dall'unità pastorale Mater Misericordiae. A tagliare il nastro il cardinale arcivescovo di Agrigento, Francesco Montenegro. Noi pensiamo che tante nostre azioni siano gesti caritativi, ma la giustizia è restituire ciò che è dovuto a chi gli è stato tolto. E come comunità sentiamo che dobbiamo essere giusti con coloro che hanno subito anche il nostro egoismo. Come trova questi ambienti? Ambienti dignitosi, perché credo che anche ai poveri non dobbiamo dare soltanto il resto, dobbiamo dare il meglio, perché quello che la vita non dà noi, ecco che allora la giustizia è accompagnata dalla carità, la gioia dell'amore. Al primo piano della locanda verranno ospitate le persone senza dimora. La mensa sarà aperta nelle ore serali, mentre al mattino nello stesso posto si svolgeranno diverse attività per donne e migranti e un corso di cucina per persone disabili. I locali sono stati ristrutturati dalla Fondazione Mondo Altro, che fa capo alla Caritas diocesana di Agrigento.